Tanca numero 2, 4 e 6 Tolci silenzi, ricordi che vibrano della tua voce e la memoria sfonda il mio muro del suono. Barche di carta non andranno lontano, solcano stagni, sogni vulnerabili, privi di vele bianche. Dalla mia mente evadono i pensieri, respiro pace. Il cuore sente l'amore e un abbraccio senza parole.